Benvenuti in questo nuovo video, torniamo su Pico Parco Parco Parchino Questa volta situazione diversa Siccome Marce e Nico stanno facendo le riprese televisive quindi in queste settimane non ci sono E non vi volevo lasciare senza appuntamento settimanale i Pico Park Proviamo per la prima volta i minigames e lo facciamo con Senior Editor e con Guerra Non so quali sono i minigames di Pico Park 2, credo che saranno diversi da Pico Park 1 Ma proviamoli e lo scopriamo Io dico solo che tutto ciò non era necessario comunque perché io so che impazziremo Sfida casuale, sfida in salto, sfida in salto, tapparelle, sfida pugni, la sfida veloce l'adoro, la sfida aerea, la sfida in salto volante, la sfida per la chiave, carino E la sfida rimbalzi, sapete che vi dico? Facciamo in ordine, no in ordine dai Facciamo casuale quello che capita capita Quello che va va, aiuto Ok, quindi chi prende prima la chiave No, perché non mi posso muovere? No, non mi la... C'ho io Ah, scusate, no, non mi aveva preso, non mi aveva preso il Joypad E chi ce l'ha l'ultimo secondo? Ma che vuol dire, scusami Allora, ma ti chiedere amicizia lunga Ma questo è tipo King of the Hill Che l'ultimo deve avere Chi ce l'ha l'ultimo secondo? Dammi la ga... No! Ma è impossibile! No! Chi ce l'ha? Non riesco a capire quello Qui Ha vinto bene? Non lo so Penso io Quindi chi ha la chiave l'ultimo secondo vince Bisogna riuscire a scappare Ah, e poi qua funziona come nei party games Tipo partienimo, scale, punteggio È bellino, sì Ah, ogni volta selezioni una... Ok, figo E io li lascio casuale così Quello che succede No Ah, beh, la probabilità era bassissima E niente Guerra Guerra, io t'ammazzo Dammela Guarda che loro aspettano l'ultimo secondo Terribili Arriva? No Ma il pezzetto di... No, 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 non ve la lascio No L'ho presa Dai Guarda Steph che in alto Che scelta l'ultimo, eh È troppo tardi L'ha diventato Ferre Incredibile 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 Senza senso Ho trovato un gioco in cui sono... Hai trovato la tua nuova carriera Esatto Se è casuale ricapita questo No, basta Sembro io non impostore su Among Us Ah no, dai Salta più in alto Che vuol dire salta più in alto? Ah, sì, questo è il meno carino Praticamente è l'ultimo secondo Che più in alto tra di noi ha vinto Ah, allora aspettiamo l'ultimo secondo No, però così non posso saltare No No Dai, sono proprio a terra Sono io Non è anche io Neanche saltare Guerra per tre centimetri Di pochissimo Ma è anche Allora, siccome stanno andando malissimo Ci prendiamo pugni, dai Sono d'accordo Ah, ok Proprio Cioè dobbiamo... Con la space Ah, ok E deve buttarsi giù? Con la X praticamente Col pad Ok Però Ferre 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 Casuale No, no Ho messo questo Volevo fare un altro round Perché guarda mi ha fregato No È morte Niente No Easy Io cerco di buttare giù niente E poi vengo buttata giù niente Appena mi ambiento Colpisco duro Sì, vabbè Colpisci duro Hai aspettato che semplicemente Stava sul borde In battle royale Ti nascondi Il cespuglio E fai l'ultima kill Certo Salto No, ma era questo Ah, però non si sa Dove sono io? Ah, eccomi di Eh, niente Ma hai visto È stato scoperto il mio piano Si alza la roba Cambia completamente lo scenario Ho vinto io Ma che? Ma che ho tre secondi Ma dai Ho vinto Ha vinto guerra Ha vinto per un micro pixel Ha vinto guerra Guarda Ha vinto per un micro pixel Non ci credo ragazzi Questo è il più bellino Del salto normale Si Però non è comunque Mimini che vorrei fare Ha vinto guerra Vincitore generale Vincitore generale Ha vinto guerra Vincitore generale È orribile Adesso Vi porto in uno dei minigame Che io facevo di più In Picco Park 1 Live No No, è terrificante raga Dobbiamo fermare il tempo Che dobbiamo fare? Quando? A quando? Prima dei tre Ho vinto io Quindi ha vinto Sì, perché eravamo tutti fermi Ho vinto io senza saperlo Ah sì Il più vicino possibile ai tre Ops Mi sa che questa volta non l'hai vinto No, l'avevo premuto Uh No, ma scusa È più basso Infatti Raga, ma non ha senso se è più basso Lasciamo verde Non l'ho capito bene No Questo è di sopravvivenza Ognuno pensava per sé No, ok È Flappy Bird tendenzialmente Dai, questo ci sono fatto L'ha appena detto L'ha appena detto Il timing era perfetto Quindi apprezzo Maledetto guerra Maledetto guerra Devo traierdare perché Mi state rovinando la giornata Va sempre più veloce Certo Certo Oddio Ok Ma questo si muove Si muove Si inizia a ballare Davvero dovete traierdare Quei tanto in sto giochino Sì Siamo seri Comunque Fere temeraria Davanti a tutti Non temo niente È morta, è morta Appena l'ha detto Adesso muore Perché sente la pressione No, io non sento niente Sono senza emozioni Sono senza emozioni Tu senti tutte le emozioni Sei zitto Lo so che c'è l'anzietto Attenzione Guerra l'ho visto morto io Guerra era più morto che vivo Lo sapevo Eccola Troppo difficile Dopo un po' non ci capisci più nulla È velocissimo Io credevo in te Credevo in te Lo so Credevo ce la potessi fare Attenzione State per rimanere fuori Quello volevo dire Vai a sbattere È che è talmente veloce No raga Ma che siete Vai a sbattere No Perché non mi arrendo Spingilo Steph Spingilo Che a me mi ha spinto Spingilo Questo è perché Guerra è un pro Abitzabere Quei giochi lì E quindi a livello di tempismo C'hai riflessi Di non so che cosa Non perdo Oh Ecco ha perso Guarda I try harder Mamma mia Però poi ti senti soddisfatto Il problema è che Di questo minigame Il run dura 7 minuti Gli altri durano 3 secondi Esatto No raga È il coso di È il coso di crash bash Ve lo ricordate No vabbè ma Il raga d'oro Ah ok No Capito il ritardo Eh ma C'è tempo Anche perché Fere spara Solo su di me Ma quanta vita abbiamo Non dove è scritto No penso che vinca Quello che ne ha perso meno Alla fine Eh allora io ho già perso Anch'io Anch'io ho già perso Ma anch'io raga Io ho perso un sacco di punti Eh allora abbiamo perso tutti Vediamo Io ho meno 11 Ha vinto Fere Con meno 10 Ragazzi Non è chissà quale gloria Vabbè ma Fere è oggi mattatrice ragazzi Questo lo voglio rifare Ora che lo sappiamo tutti No ogni tanto ci sono quelle giornate Che mi prende bene Sono molto orario È dormito bene È dormito abbastanza bene Sì abbastanza bene Abbastanza bene Ok vai Ora sono pronto Anch'io lo so Dai dai Ora si può fare Tutti a me Vabbè ma se mi arrivano Quattro insieme Ma a me arrivano Nei lati dove non arrivo Oh Ah io capisco tutto Ma che mi arrivano Nel laterale No però Cioè da dietro Nel laterale Esatto Non riesci a prenderle Ok No me ne sono entrate Quattro insieme Io tre yardage No non ci credo Guerra per uno Salto volante Qualunque cosa Dovrebbe essere salto volante Che burdi Ah E questo è il vero Flappy Bird Ah ok No bellissimo No io Io non sono capace Io non sono capace Con queste meccaniche del salto Non ce la posso fare Stef Non riesco a A ponderare Nessuno di voi Ha fatto il primo ostacolo Raga venite qua Perché io non vedo niente Vabbè stai ferma Nel cazzo No Ma io veramente Non ho parole Non ho parole Non ho parole Non ho parole ragazzi Non ho parole È terribile Questo gioco ha un sacco di pvp Ma alla vecchia maniera No dai non puoi In realtà una ce la prendi Ma non la posso dire Vabbè lasciamo stare Ma non è meritata questa Non è meritata No Ho capito Allora Perché questi li abbiamo tutti provati Cosa ci manca? Questa l'abbiamo fatto L'abbiamo fatto tutti no? Sì Ok Sì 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 E facciamo un ultimo round di minigame E poi proviamo i minigames Quelli infiniti Io non ho mai vinto sta cosa Anzi sì una volta No Cosa fai tu? Andate via Cosa stai facendo? Andate via Questa c'è proprio la cattiveria Che se sente Sì Che volo No 1v1 Ormai le sappiamo tutte giocare No Bellit No Ero incattivita Raga ma il guanto era più grande? Sì sì Nel finale si cresce per Cresce Ok Non ce l'ho neanche fatto caso Ma vabbè Il destino E niente Vabbè dai rivincita Rivincita Sto qui Dove sono finita? No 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 E niente E' la mia fine? No No E' la sua fine? No Yes Porca Io sto giochino No Non ce la faccio I guanti diventano più grandi Voi qua Fiere Voi qua Voi qua Sono incattivito io adesso Sono incattivitissimo Mi nascondo Guarda la guerra lì sopra Chi si prende un No No Vince lei God Questo è il suo Hai ricaduto questo 2 su 2 E' il suo Te sorprende che far pugni è il mio E di nuovo Ma non ci credo Va bene Va bene Ma ti è diventato una battle royale Non riesco niente a saltare Vai via No Guerra Via No Attenzione Dragon Ball Ma che Dragon Ball No Volevo saltare La campionessa viene eliminata Ero messa male Me ne volevo andare Però guerra non si spostava Ah colpa mia Sì colpa tua ovvio Non ci provare Un colpo tirato bene a Steph E vola via comunque Sì No Stavo guardarglielo Volante tipo volante Boom Stai rischiando a venire da me Yes E adesso è uno vi uno Lui sta spammando Sì sì è fermo lì Che stai Stratteggia di billardino Ti aspetto Boom Non ci credo Appena sparì No Sua testa Non riesco neanche più a scendere Con gli ostacoli Ragazzi che battaglia Sto sudando Perché quando faccio le sfide Devono durare sette ore Aia Bel colpo No No Muori Sì No Che fatica Questo è faticosissimo Che era così Devo andarmi a fare la doccia Aspettate Va bene Cioè prende per i fondelli Proprio Va bene Va benissimo così dai Tanto Una doccia la devo fare comunque Aia E Fake Bene non farlo Ma ne voglio andare io Lasciatemi stare No No Cadi Cadi Sì No No Mi hai preso a caso Stavi spammando il patta Attenzione Ultra istinto No Ultra istinto Yes Pinko Park Spark in giro Ragazzi Oh Dai Eh no Ma qua se tryhard Ancora di più No Allora Io sto lontano Da guerra No Andate via No Occhio Ho capito Che è diventata pvp No Che rischio Che rischio Che rischio Tu Io mi faccio gli appoggi Eccolo Uno in meno Eri morto Addio No contro guerra Non posso vincere Annazza No guerra Pvp no Guerra gioca bene Dai Gioca bene No pvp Ecco Ma ha messo stress Mi ha messo stress Cioè mi stavano sudando le mani Non Perché so che lui è forte Quindi lì ho perso tutte le speranze Questo è totalmente a casa Ecco infatti Uno a casa Aspetta ma se io cado Mia No Su Aia Via Vi odio Via No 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 Sì Ti è saltato in testa Mannaggia Ho apprezzato la fuga Ma l'ho prevista No Ah Ecco Proprio per perdere No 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 Ti togli Perché Perché dovete rompermi anche a me È lui che rompe Ma sei tu che stai spingendo ora Ma sei tu che rompi Io continuo la mente Io lo so che mi ammazzate Perché No Sì Posso vincere Aspetta Perfetto È una sfida tra persone normali Esatto Tra persone Vediamo Con abilità Umane Non Il contrario Fede per la vittoria finale No no è ovvio che perderò Stai Signor editor per entrare in gioco Sul due punti Avendo questa responsabilità è ovvio che lo perdo Sei matto Ma non gioca Ecco Ma così Cioè che pretendo Poi tu che mi parli Non mi devi parlare Chi Lo sai Tu È un gameplay o un video Dove ci si gioca tutto Non qua Non qui La parte peggiore No Ma perché cado pure No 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 Vai via Vai via Via qua No Siete troppi No Dai no Chi è Chi è Chi è Chi ce l'ha ragazzi Forse guerra Ma dai a caso Eh vabbè Stavamo soltanto tutti Gliel'ha regalata Tutti a due Tutti a due Chi vince vince No No Non l'ho capita Perché li hai premuti tutti Perché Perché ero zicatto per il mio Per farla perdere E chi ha vinto Ho vinto io ragazzi Quindi è chi fa meno Non chi fa E chi fa meno Dopo lo start Esatto Quindi è un riflesso Evviva Sono il generale vincitore Allora Praticamente In infinito L'obiettivo è fare Il punteggio massimo Dove però siamo in cop Ok Quindi più noi giochiamo male Anche solo uno di noi Più si rovina tutto Ok Quindi ad esempio Facciamolo in rimbalzo Che conosciamo già Immagino che Finché pariamo Facciamo punteggio Ah quindi è una Esatto E no ma temo che diventano due dopo Ok perfetto Anche così perdiamo Va bene No non diventano due mi sa Dobbiamo essere stramilati allora Calma Io ci metto 5 secondi Per capire dove sono Eh però Non è che posso decidere Quando la prendo così All'angolino Eh devi cercare di Cambiamo a minigame Oh sì Ti faccio fare con uno Forza Aspetta aspetta Io sto su Ok Non ci sto Un pelino Esatto Ognuno vada nel su Ci passo E non poteva andare giù Di tu che dovevi andare più su Non ci stavamo Non avevo spazio dove andare Dovevi andare tu più giù Ok Non avevo visto il buco Scusate Su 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 Fede Non devi pensare solo al tuo Mi avete avvisato E vede Avete finito di dire su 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 Non c'era il tempo Guardate zitto Ultimo try di questo Bellino questo però Questo è molto carino Questo è molto carino Ok Io gestisco l'estremo massimo Tutto giù Tutto giù Tutto giù Tutto giù Un po' più giù Un altro po' Ok Ok Ce l'ho fatta Io vado in questo Ovei state lì Su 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 Mio dio Un altro qui come Un altro qui come Su guerra su Bene No Anche un po' più Per se non ci accetterei Ma sei sbagliato Ok Andiamo in un altro Ok Cos'è Possiamo volare Occhio Ma parte una cannonata Schivate No raga È una boss fight Di Undertale Esatto No Concentrati Dove solo schivare Sì Sì Siamo che il solo Diventerà non più solo Tra poco Quando accelererà Io anche sto Ha costantemente cambiato pattern Eccoci Ecco Chi è morto? Non io Io Oh vedi Le palline rosse Mentre girano i blu È veramente cattivo Ma che io l'ho finito Undertale eh Caro Pico Park Rifarà la cosa blu Cambierà? Eccolo Rifarà Rifarà No sono morto È peggiore È peggiore È decisamente peggiore No Dai Abbiamo resistito tantissimo Brava È un buon punteggio Questo è stracativo Dobbiamo stare tra lo 0 E il 4 Ah però tutti insieme È la somma Ok Ah Ah la somma Sì Sì E allora straconcentrati Beh è l'un 033 Non riesco a battere Steph Stai anche riuscendo a guardare I tempi degli altri Sì anche io li guardo Ragazzi 08 08 incredibile Ma che sei? No No Perché 08 Perché se esageri 08 Incredibile signori Incredibile Eh abbiamo fatto questo Quindi scorrimento Non l'abbiamo provato What is Oddio Ah bisogna saltarlo Non premere Ah non premere L'hai premuto mi sembra No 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 Io l'ho visto Eccolo ha premuto Ray Eh raga non lo sposto per saltare Perché? Dovevo mandare una volta Sono sicuro di non averlo premuto allora Perché è sempre rosa? Potete saltare leggermente prima eh? Mi avete messo un'ansia No perché il salto è Ecco Ero per me Atterraggio perfetto Ho saltato troppo prima Sapete che prima o poi ci sarà premere vero? No spero proprio di nuovo Io non li sto neanche più leggendo Li salto e basta No Era bello saltare dal cucuzzolo Ma non è efficiente Rischiosissimo questo Aspettate Ok Uno per volta Sì Veloci Veloci Ancora Comunque cambia Sì Che è mancato pochissimo Sì Lo prendo Eh va bene Va bene Lo sapevo Lo sapevo Ragazzi fermiamo E molto carini Sia i versus Che l'infinito Ce ne sono di veramente carini Non tutti Qualcun evento Orribile Però Molti veramente carucci Spero che il video vi sia piaciuto E ci vediamo nel prossimo video Ciao Ciao